Musica Eh, cosa fa? Eh, sì, non ci arriva Ah, non ci arriva, dice Eh, no Niente paura, Doratella, qua Metta il piede in staffa Vado Hop, e là Oh, madonna mia santa Oddio mio Che botta davvero, Doratella Si è fatta male? Mi tolga una curiosità Sì Lei fuma molto? Sì, perché? Prima di tutto perché le fa male E poi si continua a fumare così E poi moriamo soffocati Lei non fuma? No, non ho il vizio Di tanto in tanto, saltuariamente Mi piace Non dico di no Vuola una boccata? Una boccata, dice Senta un po', monsignore Ma lei non ha caldo vestito così? Ma è la mia divisa Beh, se le dicessi che non ha caldo Direi una bugia Ma le assicuro che sopportare questo disagio Con spirito di santa rassegnazione Bene, mi dà persino refrigerio Io c'ho un caldo del diavolo Sì Anzi Permette che mi tolga la maglietta? Che c'ha sotto? Il costume Bene Se la tolgo allora no Buona Una vera lecormia Non sa che si sta quasi meglio qui che al mare Grazie Donatella Mi fa piacere perché Mi fa sentire meno incolpato Ah scusi Perché lasci la gara No, no, no No, no Come bello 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 Come bello